Il primo è la convergenza delle reti e dei contenuti e l'integrazione delle industrie, cioè i gestori di reti vanno nel campo dei contenuti e ad esempio la Telecom Italia fu uno dei primi in Europa a svilupparsi nei contenuti anche entrando nella 7, questo è molto importante. E anche sul telefonino si vede che il primo uso è di guardare la televisione anche sul telefonino e anche sulla rete, sul web qui in Italia. Dunque, e nello stesso momento gli attori dell'audiovisivo, gli operatori dell'audiovisivo hanno dal loro campo più difficoltà a venire nel campo, diciamo, delle reti, perché i costi di investimenti e di ricerca sono molto più elevati. Ma tutti gli attori sono dunque vivono un mutamento del loro mestiere e dunque hanno poco visibilità anche sulle, diciamo, il processo di convergenza di questa integrazione orizzontale. Per il momento mi sembra si sviluppa un nuovo modello economico, il modello nel quale il valore nell'industria si realizza alle due estremità della filiera del multimedia, cioè da una parte nel controllo dei contenuti sul modello hollywoodiano, cioè classico del cinema, cioè un'economia del prototipo, cioè controllare le opere uniche, il software o il programma audiovisivo e dunque ottenere i diritti, ottenere la proprietà intellettuale sul contenuto, poi diffondere questo contenuto a livello internazionale e soprattutto sul web. Questo è il modello tradizionale di Hollywood. E dall'altra parte il modello di sviluppo del valore si fa col controllo degli abbonati alle reti, per esempio col telefonino o la TV a pagamento o l'accesso all'internet. E dunque il valore si realizza oggi alle due estremità della filiera e dunque c'è un grande problema per l'editoria. E si vede molto bene che i grandi operatori delle telecomunicazioni o della TV a pagamento si sono molto sviluppati durante questi anni. Questo mi sembra è il modello nuovo, è il modello di Apple, per esempio con l'iTunes, o di Microsoft con Windows. È un modello chiuso ma molto forte e anche il modello della TV a pagamento che spiega il successo sia di Apple sia di News Corp. E i clienti sono fidelizzati e le risorse sono stabili, ricorrenti. Un altro modello economico è quello che si sviluppa con Google e le Big Five, ma mi sembra più tradizionale, cioè è il finanziamento con la pubblicità legata all'audience. Si deve dunque catturare l'attenzione dei consumatori offrendogli sempre più servizi, integrando i servizi nuovi. E questa integrazione dei servizi è molto importante, come lo fa oggi Google, ma soprattutto Google ha riuscito questa integrazione a livello internazionale col web. E il secondo movimento legato alla digitalizzazione mi sembra essere molto importante è questa gara, questa corsa all'innovazione. C'è un'obbligazione oggi per tutti gli operatori di innovare sempre più velocemente. Innovare oggi è la condizione per sopravvivere in questo campo, in questo settore. L'operatore che innova guadagna.
Ma c'è un problema perché bisogna questo operatore di conservare sempre un monopolio limitato nel tempo per ottenere il ritorno dell'investimento nell'innovazione. E dunque questo è molto difficile. E l'innovazione costa sempre di più, la ricerca anche, si deve anche fare l'incontro tra l'innovazione, la ricerca e la creazione, la creatività per inventare nuovi servizi. E dunque il costo di concessione è molto forte, ma il costo di distribuzione, lui, è debole. E questa è una mutazione molto importante dell'economia, cioè si deve investire molto all'inizio nella concezione, questa è l'economia della conoscenza, dell'immateriale, e poi dopo i costi di distribuzione sono deboli, piccoli. Questo dunque entriamo in questo momento nella cosiddetta dunque economia della conoscenza. Ma non si deve dimenticare nello stesso tempo che l'innovazione oggi è il risultato di due flussi, non soltanto l'innovazione tradizionale, diciamo, dell'industria, degli ingegneri, dei laboratori legati all'industria, ma c'è un secondo flusso molto importante che si sviluppa sul web, col web 2.0 e dunque i consumatori, gli utenti oggi partecipano molto all'innovazione e l'innovazione oggi è una co-innovazione, è un'innovazione tra l'offerta e la domanda, tra l'ingegnere, diciamo, il laboratorio di innovazione e l'utente. E gli utenti creano non soltanto servizi, ma anche sviluppano, per esempio, software sul web, sviluppano anche delle tecniche. Non dimenticare che il personal computer è nato dagli studenti americani, che anche la Wi-Fi. Dunque gli utenti oggi sono co-innovatori e si deve anche capire che nello stesso tempo la più gran parte degli utenti non possono seguire questo movimento di innovazione, dunque gli utenti sono molto diversi e gli usi molto diversi. C'è dunque un distacco tra la velocità dell'innovazione e la lentezza degli usi. Per esempio, qui in Italia mi sembra la TV è molto importante nella cultura italiana, anche la TV che parla, il talk show, e in parte spiega forse lo sviluppo del telefonino. Ma nello stesso tempo la TV è sempre presente sul telefonino e sul computer, sul web, perché c'è una cultura nazionale della TV, una passione, mi sembra, per il dibattito, per la chiacchierata, per la parola. Io avevo fatto un'inchiesta europea e avevo constatato questa passione nella TV, per la parola, per il dibattito.